Eccomi a casa. Ciao, Elveruccio, hai fatto presto. Eh sì, Dinamite mi ha dato una ciampa. C'ho una fame che non ci vedo. Qual è il menù di oggi, Camilla? Il tuo piatto preferito. Oh no, ancora? M'è passata la fame che non ci vedo. Cucini sempre le stesse cose. Se non ti vanno i miei pranzetti, preparateli da solo. Io gli ho già abbastanza cose da fare, capito? Da quel che vedo, oggi tu non hai punto fame, vero? Allora lo prendo io. L'è veramente delizioso. Che cos'hai da ridere, Pulce? Quando dico che non ho fame, non ho fame. Ciao, cucina schifezze. E tu venire più a chiedermi di cucinare. È di nuovo il mio stomaco. Devo trovare prima di subito qualcosa da pappare. Ehi, voi! Venite qui! È difficile pescare. Pronti ai posti e via! Certo che le inventano proprio tutte. Così mangiano gli animali sulla terra. Vediamo che fanno quelli sott'acqua. Solamente un attimo, ragazzi, devo prendere un po' d'aria. Mi è venuta un'idea extra mega galattica. Ehi, quel coccodrillo mi frega le battute. Se non sbaglio, Potom ha fatto così, non è vero? L'ho preso. L'ho preso! Sì, sì, ragazzi, ed è pure una cifra grosso! Opla! Un'aragosta! Che bello, farò un prancetto raffinato alla faccia di Camilla! E tu che vuoi? Come ti sei permessa di mangiare il mio pranzetto raffinato? Pardon, monsieur. Ma hai detto solo pardon dopo tutta la faticaccia che ho fatto. Com'è? Non c'è nessuno qui intorno? Anche quei pischelli sono affamati, ma dov'è la loro mamma? Ah, eccola lì. Oh. Ecco un bel vermetto. Ma come fa quell'uccello a prendere la scavabughi per un uccello? Certo che sei una mucca o una cifra educata. Chi ti ha insegnato a non sbattere la bocca? Ma hai fatto aumentare la fame che c'avevo. Da come la pappi, quest'erba sembra ottima. Ehi, ma che stai facendo? L'erba è mia e non si tocca. Ehi, aspetta, io sono affamato, lasciamene un ciuffetto. Santo cielo, sei la mucca più egoista che conosco. A Natale niente campanaccio coi brillanti. E chi se ne importa? Che te posso ammazzare il latte? Aia. Mi sento stranamente leggero. Per baccolone, che giornata! Ma qui non c'è niente da pappare. Mi sa tanto che quella si chiama la legge del più forte.
E mi sa pure che nella foresta c'è la crisi degli alloggi, ragazzi. Mi sono sbagliato, a quell'uccello gli serviva solamente un elmetto. Ciao Pink, stai cucinando qualcosa? Fammi vedere. Sembrano deliziosi. No, no, pappateli pure tutti, io ho mangiato un sacco oggi. Però se me ne offri uno lo accetto volentieri. Insomma, me lo vuoi dare uno sì o no? Uno solo? Ma quanto peperoncino ci hai messo? Acqua! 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 No! Oh. No, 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 no! Acqua! Un goccetto di acqua! No, no! Mamma mia, quanto cucina male quella Pink! L'hai mangiata anche tu? Non capiscono niente. C'ho così fame che non riesco a camminare. Aspettate un attimo! Ho fame! Ma che razza di madre sei? Ti pappi tutto tu invece di pensare ai tuoi pischelli. Grassone, i piccoli mangiano soltanto cose frullate. Che buono! Pink sì che sa cucinare bene, non come Camilla che mi fa sempre le stesse cose. Ah, quella tartaruga dovrebbe frequentare un corso accelerato di cucina. Te lo puoi anche scordare, carino. Ok, niente corso di cucina, però potrebbe almeno cucinare qualcosa di diverso dalle uova. M'è venuta un'idea. Spostati un attimo, ragazzo. Voglio giocare anch'io a questo giochetto. Pronto? Puoi girare. Te possino ammazzare il latte. Ehi, aspetta, lasciamene almeno un goccetto, no? Oh no, ce l'è bevuto tutto. Ah, se non pappo qualcosa prima di subito, muoio prima di adesso. Sta attenta, no? Che fortunate le capre, si possono anche pappare la carta. Ehi! Ehi, aspetta, ti stai perdendo qualcosa! No, sto imparando a scrivere! Adesso la devo fare anche il lavoro di quel bue, chissà dove sarà andato, citrullo. E chi vi ha dato il permesso di prendere quei grappoli? Quel succo d'uva deve essere proprio delizioso. L'è davvero buono, non l'avevo mai bevuto. Camilla, ho fame! La gnappetta è uscita, vediamo che ha lasciato in frigo. No, solo uova. Ho una fame che non ci vedo, ma non mi poteva lasciare la madre delle uova. Magari arrosto o anche bollita. Il mattino esce molto da fare in fattoria. Già,
Bisogna dare da pappare alle galline, a Toby e a tutti gli animali. Hm? Che cosa starà facendo Chicchiricci davanti al porcile? Ho l'impressione che ha trovato un verme. I maiali si fanno sempre la doccia col fango. Sì, e la son di molto sudici. È pronto! Che brutte maniere, ragazzi! Sì, e la son di molto maleducati. Dovevo dividerlo in due piatti. Ecco, ora non lo butteranno fuori. E tu dici che la funzionerà? Ok, Toby, tocca a te! Così non sporcherai più nessuno. Quella è una bella soluzione. In questo modo la ciccia gli andrà tutta sul capo. Non mi piace la pappa dei maiali. Quant'è faticoso mantenere tutte le cose sempre pulite. Ciao, Alvaro, ci hai fatto il bucato? Esatto, a me piace una cifra essere pulito. Codesto è un fantastico pregio. Me lo dico sempre. Ehi, Bull, così ti sporchi tutte le guance. Aspetta un attimo a pappare. L'è proprio un bue pulito. Ecco fatto, adesso puoi continuare. Tutti devono lavarsi i denti. Secondo voi dove l'avrà trovato quel bel bicchiere? Voglio proprio vedere a che cosa gli serve. Sveglia, sveglia! Non potete dormire qui, devo seminare. Su, cambiate posto, mamma! Uffa! Sono di nuovo tutti sporchi. Aspettate, prima vi pulisco! Molto bene, Bidon. Visto che mi stai a portata di zampa, comincerò a pulire prima te. Avanti, ragazzi, mettetevi in fila che vi faccio la doccia. Apri l'acqua, Camilla! Ok, adesso siete tutti belli puliti. Alvaruccio? Codesto maiale non ti sembra un po' troppo magro? Hai ragione, niente panico, ci penso io. Farò in un battibalino. Ecco, uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, 10, 11, 12, 13, 14. Ora non è più bucato. E somiglia anche di più a un maiale. Basta, che tu lo stai gonfiando troppo. Aiuto! Per baccolone. Che ne dici di cambiare un po' look, Bidon? Prima ci laviamo la testa, dopo i denti, una lucidatina alle unghie. E sei diventato il maiale più pulito della zona. Aspetta, ho dimenticato di farti i peli. Questa è una schiuma speciale. Gocce di schiuma su di te. Santo cielo! Mi sa che l'ho pulito troppo. Ciao, Pink! Lo sai che ti è cresciuta un sacco di coda e non ti sta molto bene così? Ci penso io. Perfetto! I ricci ti fanno sembrare anche più magra. Sono un sacco felice. Mi sento così da quando sto aiutando gli animali a diventare più belli. Lo credo bene che tu ti senti così felice, però non sai come si sentano loro, eh? Scusa, non hai visto il muso di Pink quando le ho arricciato la coda? Mi spiace, ma non posso perdere altro tempo. Me ne vado. Aspettami, Alvaruccio! Toby! Toby! Ti sei di nuovo messo a giocare col fango. Ti ho detto che non devi farlo. Ho finito di pulirti un'ora fa. Non strusciarti alle mie braghe, me le sporchi tutte. Ma lui è un cane, i cani fanno così, vero Toby? Ehi, io sono mica un alberello. Mi è venuta un'idea strafiga per farlo diventare più educato. Ecco Toby, adesso sei un gentleman e quindi devi comportarti secondo l'etichetta.
E tu credi che lo farà? Non dare retta a quelle talpe! Non credevo che fosse così difficile rendere più belli gli animali. Forse è meglio che li lasci sporchi. Quanto è difficile camminare qui sopra! Alvaro! Sei tu, vecchio fiume, scusami! Idea, adesso ti raddrizzo questa schiena bitorzoluta. Cosa? Eccomi di ritorno! Se fossi in te un lo farei, Alvaruccio. Niente panico, vecchio fiume mi ringrazierà. Partenza! Non è più bello con la riga in mezzo? Mi sa tanto che non gli piace. A tutta birra, Camilla! Aiuto! Lascia stare, vecchio fiume, perché lavoro pure gratis! Aiuto! Te l'avevo detto di non farlo, gli animali non vogliono il tuo aiuto! Lo pensi davvero? Senti, Camilla, io sono tutto accaldato. Perché non ci facciamo una bella nuotata? Una nuotatina solo, piccola. Perché non abbiamo portato i costumi da bagno, caro il migrullo. E qui intorno non c'è nessuno che li vende. Ho trovato il costume da bagno, gnappetta! Gocce di costume su di me! Prendami le brache! Ci voleva una bella nuotata! Camilla, esci fuori dalla coccia! Arrivo! Carino quel costumino a punto guscio! E questo che cos'è? È il capo di un polipo! D'un vecchio polipo, è tutto pelato! Poverino, e sembra di molto abbacchiato. Sì, è una cifra giù di corda. Guarda quanto è sgonfio. Un attimo, torno subito. Dopo questa gonfiatina diventerai più bello di prima. Già ti senti meglio, vero? E vedrai come starai fra poco. Ah, Marema, gli si sono gonfiati solo i tentacoli. Non ci vedo più niente. Lasa, sei tutto un tappo. Meglio che lasci gli animali col loro solito aspetto. A volte si vince, a volte si toppa, ma non per questo smetterò di aiutare gli animali a diventare più belli. In altre parole, chi bello vuole apparire da Alvaro deve venire. Gira sempre la frittata. Cocca, quante volte devo dirti di non giocare con le uova? È strano quest'uovo, dentro è tutto vuoto, come mai? Ho capito! È l'ultimo ritrovato per le maschere facciali, la coccia d'uovo manda via le rughe. Devi toglierlo fra mezz'ora! Salve, porcospini! Non vi farete mai degli amici con tutti quegli aghi in disordine. Dovete cercare di rendervi presentabili. Ecco, ora siete eleganti e all'ultima moda. Gocce di eleganza su di voi. Ciao, saltapicchio, fatti guardare un attimo. Cosa c'è? Sì, tu sei sempre in ordine, però porti le orecchie in un modo poco originale. Aspetta un attimo, mi è venuta in mente una messa in piega gagliardissima. No, non ti sta molto bene, aspetta un attimo. Ti pettinerò le orecchie come non te le ha pettinate mai nessuno. Guardate quanto è bello! Le tue corna ramificate sono molto poco ramificate. Ma sì. Aspetta, guarda che berami, vieni un po' un attimo qui. Va bene. Uno, due, tre. Ciao Gertrude, devi lavarti il muso spesso visto che sei sempre in mezzo alla terra. Beh, le maschere di fango prevengono l'invecchiamento della pelle, no? Che non sei invecchiato! Te posso ammazzare il latte, me lo potevi dire prima! Aia! Quasi quasi approfitto per farmi un bel tiraggio. Come sto col naso rifatto, ragazzi?